La giornata, ventiquattresima giornata della memoria e dell'impegno, il ricordo delle vittime innocenti delle mafie. Vogliamo ricordare tutti le vittime innocenti delle mafie e delle strade, quelli di cui conosciamo le storie, quelli di cui sappiamo solo il nome e tante dei quali noi abbiamo ancora conoscenze. Giorgio Verdura Emanuele Nota Bortolo Emanuele Sansone Luciano Nicoletti Andrea Orlando Gio Petrosino Lorenzo Panepinto Mariano Barbato Giorgio Pecoraro Bernardino Verdo Sara Giuseppe Compagni Domenico Spatola Mario Spatola Pietro Pato Spatola Antonio Mancino Santi Malisenna Andrea Raia Calogero Camayanni Nunzio Passapiume Filippo Scimone Calcedonio Catalano Agostino D'Alessandro Agostino D'Alessandro Calogero Cicero Fedele De Francisca Michele Di Miceli Mario Paoletti Rosario Pagano Giuseppe Scadilla Giuseppe Contarello Giuseppe Contarello